Ti chiami Greener? A te che te ne frega Insieme a tuo fratello potresti portarci le macchine ad entri? E che cosa ce l'hai portato a fare? Io e i miei compagni vorremmo fare una gita in canoa discendendo il fiume Vorremmo trovare la macchina ad entri quando arriviamo Domenica a mezzogiorno Una gita in canoa? Proprio così, una gita in canoa Perché volete andare a rompervi la corna dentro quel fiume? Perché sta lì? Caccia puttana Ti sei ferito? Vuoi acqua? No, non fa così male No, no, mica siete davvero? Ora 3 ccd professionale eh Non so se non la vogliono niente Quella è San Mastro comunque, non è proprio salata Tieni la bottiglia Tieni la bottiglia dai casomai Ogni tanto ci facciamo dare un po' d'acqua da qua Ha detto che non c'è niente fino a qua eh Cioè qua è tutto parco È tutto parco, cioè non possono fare barco è vietato Zona protetta questa Aleppo mia che piero Mi fa schifo la zona protetta Mi piace l'asfalto, la corrente elettrica Mi piace quanto è quello Mi ricordo Woody Allen Quando diceva, diceva Io e la natura abbiamo preso due strade diverse Ma non ti metteresti lì nella casa a pescare un pomeriggio? Pescare cosa? Sui casoni Questo come si chiama? Ma io non so perché Culo? Problema culo? Si chiama male Maroni Mi guardo, sono dall'incordonatura Sono male Se vuoi non film Se vuoi non film No, no, non la fai Non la sentiamo proprio La cagata è Così? E dove l'altro? La più di ciutti è sulla selva di Val Gardena Non è quello che è lontano dal mondo Sì, no, ma infatti ci sono tutte le macchine Ci sono seggiovie eccetera Però la latte lì nel... Beh, beh, beh E che ho avuto l'idea di vedere? Beh, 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 cosa c'era? Ti lascio la mano? Beh, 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 beh Mambo relle, sì Perché se noi possiamo che siamo contenti Mambo relle, guarda, beh Vabbè Guarda, beh Guarda, beh Guarda, beh Guarda, beh Guarda, beh, che te l'hai Guarda, mi faccio lo zoom Mi faccio l'autoschiatto Ha detto che hai visto qualcosa Ha detto che hai visto qualcosa? Ha visto qualcosa? No, c'è un tubo dell'acqua Ya, da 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 E' potabile? Adesso mollano i cani, eh? Altri due, forza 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 quel culo di là dell'ostacolo Palla di lardo Ma che fai? Palla di lardo Tu non fai nessuno sforzo Per superare questo maledetto ostacolo Dal cazzo Se Dio te lo voleva far superare Senza sforzi Ti miracolava Ti faceva spuntare le ali al culo Fai passare il culo dall'altra parte Avanti Sì, assicci Ma che non ce la fai, me lo dici? Non metto che se ci passi una bella picca Lassù ci arriveresti Come in cima all'ostacolo Ma l'avete bevuta voi? No, io l'ho sciocciata No, meglio di no Dai bev L'hai bevuta? Sticca, vai che sei Ma bevo aspetta Ma bevo aspetta Ma bevo aspetta Scusa Nino Se arrivano c'è tanta pera È giusto così È giusto così Almeno che dia qualche indicazione dove l'acqua Acquara Scusa è scritto lo scavaccare Forse Viene prima Non potabile o non scavaccare Non potabile è a monte Non potabile è già dopo È più forte lo scavaccare o non potabile secondo te? Arrivano in freddo in tutto freddo per salvarci la vita Per evitare che beviate Per evitare che beviate Per evitare che beviate L'hai buttata in bottiglia Andiamo a bere qualcosa Sono voluti nel Nepal La macchia rossa Non sembra mica quando c'era macchia? No Quando eri sull'autobus Quando eri a sedere sull'autobus Quando siamo tornati Eravamo al mare C'era un bel maccio Raul Ah no Raul che era a sedere così In costume Che dice il picco volto il ragazzo lì In costume di bagno c'è tutto in un angolo della piattaforma di occhi Guarda la pelle della bici Della vipera E' solo la pelle quella? La pelle della vipera o solo la vipera? Oh la bici che cavolo E' rimasta Qua? Sì Io faccio vedere un cd che ho appena masterizzato Di una compilation di moriconi ripasso in chiave Plange un po' chill out E il pezzo? Prego di perocine di gole Porca troia Sai cosa ho spiato giù anche? Qualche canzone di Nino Rota Dai tipo la C'era Sì con la nuova di Nino Rota C'è la dolce vita Ma chi si imbasta di più Chi si imbasta prima c'è la gara E come? Josh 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 Probabilmente giù al fiume o nei dintorni Se stava davvero al fiume mi avrebbe sentita Josh Josh Shhh Senti il tempo di rispondere no? Mi ricordi cosa ha detto ieri? Di che? Cerca la merda sulla bozza Josh Josh Andiamo Dobbiamo trovarlo Su dai Non troviamo neppure l'auto Come diamo lo facciamo Ehi L'abbiamo becchiato dai Il ponte Ma di che non è mica così facile Guarda che eravamo in un labirinto Che non ci sapevo mica Ma ce ne sono tanti Che si può mai dire Più che sa che sta venendo brutto Poi Sì no bagno si fa Robè dai Come è che hai fatto? Fa come Dov'è che mi fuori? Voi becchiato dai Correte, Charlie! I miei pensieri vanno di nuovo ai capezzoli eretti, alle eiaculazioni notturne, ai sogni bagnati di Mary Jane Ficarotta, alle fantasie dell'immensa scopata. Topoli, Topoli, viva Topoli! Su venite a far valdoria insieme a Topoli! Anche noi, come voi, canteremo così! Ma, secondo me, di qua! Questa è perfetta, eh? Questa è perfetta, se do io, se lo andiamo bene. Anche noi siamo per i puntini, i puntini ammaccati. Ma, perché ci vengono qua? Ahahahah!